Ciao Gianni, guarda questo Giuli, guarda, inquadravi, ma che cavolo qua? La pecorella. Ragnellino. Ciao, ciao. Ciao, ciao. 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 L'alperino. Ciao, Teresina, vieni qua, Teresina. Buona, Brice. Briceottino. Ciao, Teresina. Briceottino, buona, buona. Ciao, Ugo. Buona, che c'è molto. Eh? No, no. Eh, c'è, sushi, sì, sì. Niccolè. Eh, piccolini. Rilano, guarda che bravo Rilano. Eh? Bravo, bravo, bravo. Ora iniziamo a sistemare appunti. Eh? Che pulizie. Iniziamo. Ciao, Cesare. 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 Vieni, amore, vieni, Cesarino. Vieni, Cesare. Vieni, Cesarino. Vieni, amore, vieni, bello. Vieni, tesoro, vieni. Ma no, non puoi entrare sempre tu, sushi, dovunque. Vieni, Cesare. Vieni, amore, dai. Cesarino. Vieni, amore, vieni, che tu sei buonissimo. E vieni, sushi. Vieni, amore, vieni. Dai, Cesare. Forza. Forza e coraggio. Forza e coraggio. Forza e coraggio. Ciao, Ron. Bello, Ron. Ciao, Ron. Ciao, Teresina. Fatti vedere, Teresina. Che bella, Teresina. Ciao, amore. Teresina. Pops. Winnie. Ciao, Winnie. Winnie. Sculetta. Sì, le coccoline, sta mattina, vero? Sì, sì. Sì, sì, 30 mani non bastano. Bella, Beatrice, pure lei, che non da, Ugo, Valterino. Che c'è, sì, pure a te, pure a te. Non è quanto bello. Non è sempre bello. Non è proprio a te. Non è sempre bello. Non è sempre bello. Io, è veramente bello. Grazie a tutti.